5 diventa 4, in subito sinistra 5, stai largo, lungo lungo, 20, stai a destra, agli alberi accenno destro, 50, in accenno destro scende, stai a sinistra, per accenno destro, subito sinistra 5, in destra 5 sfiora, 100, al vuoto sinistra 5 buca, subito sinistra 4, destra 3 diventa 4, in sinistra 4 lunga tieni, per subito destra 3 in 4, 100, accenno sinistro sfiora, agli alberi destra 4, in sinistra 3, in destra 2 diventa 3 sfiora, 70, accenno sinistra, agli alberi stai a sinistra, per destra 4 diventa 3 sfiora, 50, sinistra 4 diventa 5, 2 tempi, 70, all'albero accenno destro, per sinistra 5 diventa 4 agli alberi, stai a sinistra, per attenzione, umido a destra 4, in destra 3, in sinistra 4, stai a sinistra, in destra 4, in tornante sinistro, accenno sinistro, lungo lungo tieni giù, al vuoto, tornante destro, accenno destro, in accenno sinistro, al vuoto destra 4, stai a largo, 50, sinistra 5, lunga lunga, sfiora, stai a largo, agli alberi destra 4, in sinistra 5, agli alberi, tornante sinistro, accenno destro lungo, in sinistra 4, sfiora, per destra 4, due tempi lunga, sfiora, 70, al vuoto sinistra 4, sfiora, in destra 5, sfiora, in sinistra 5, sfiora, tieni, in destra 5, in sinistra 4, al vuoto destra 3, diventa subito 4, 150, al re, sinistra 3, diventa 4, prena triangolo, in destra 4, tieni giù, sfiora, in accenno sinistro, 150, 150, su ponte stai a sinistra, subito accenno destro, sfiora, 100, al vuoto sinistra 5, stai a largo, in ingresso, 100, al vuoto sinistra 4, sfiora, tieni giù, subito destra 6, sfiora, tieni giù, 100, alla pressa sinistra 4, diventa subito 5, al vuoto sinistra 3, diventa 4, con accenno sinistro, in accenno destro, sfiora, al vuoto sinistra 5, sfiora, in sinistra 6, sfiora, alla rete sinistra 5, alla casa sinistra 5, diventa 6, alla pressa sinistra 4, diventa 3, subito destra 3, diventa 4, stai a largo, 20, accenno destro, in sinistra 4, diventa destra 5, lunga lunga, in accenno sinistro, in destra 5, lunga lunga taglia, al cartello sinistra 4, vai a sinistra, per destra 4, lunga, tieni giù, diventa 3, non tagliare, al muro accenno sinistro, al cartello destra 5, in sinistra 5, per tornate destro, accenno destro, in sinistra 5, per sinistra 2, sfiora, subito destra 3, 70, sinistra 4, in destra 5, subito sinistra 5, sfiora, al rete sinistra 2, in destra 3, in sinistra 3, 50, sinistra 3, diventa, tornate destro, stai a sinistra, per destra 3, lunga, in sinistra 3, in accenno destro, in destra 3, taglia, per sinistra 3, sfiora, in destra 3, per accenno sinistro, subito tornante sinistro, stai largo, per ritarda tornante destro, per ritarda tornante sinistro, per ritarda tornante destro, accenno sinistro, per accenno destro, per tornante sinistro, 50 a vista, per ritarda tornante destro, 50 a vista, per ritarda tornante sinistro, stai a sinistra, per sinistra 4, in sinistra 3, umida 70, poco dopo rosso, tornante destro, per sinistra 4, stai a destra, in accenno destra, in accenno sinistro, 50 a vista, al vuoto destra 3, diventa 4, stai a sinistra, 20, accenno sinistro, al vuoto ritarda tornante sinistro, accenno destro, ai cartelli, accenno sinistro, destra 4, attenzione sul dosso, destro taglia molto, sinistra 3, diventa 4, in accenno sinistro, subito destra 4, diventa 3, sfiora, daja,